Buongiorno ragazzi, bentornati. Oggi parliamo della filosofia di Schelling, il secondo idealista, no? Dopo Fichte, l'idealismo soggettivo, abbiamo Schelling, l'idealismo oggettivo. Piccola Sophie, la mia piccola gatta che sta diventando un gattone. Cosa pensi di Fichte e Schelling? Ti piace l'idealismo romantico? Eh? Ti piace l'idealismo romantico? Credo che Sofì non ami queste lezioni di filosofia, ma stavi dormendo. Ti vedo piuttosto stanca, Sofì. Allora la lasciamo andare, d'accordo? La lasciamo andare e iniziamo a parlare del nostro autore, cioè di Schelling. Il secondo idealista romantico importante. Schelling si chiama Friedrich Wilhelm, cioè Federico Guglielmo, ma anche Giuseppe. Friedrich Wilhelm Joseph ha ben tre nomi. Lui nasce nel 1775 in una piccola città della Germania meridionale, ma il suo ingegno è precocissimo e anche il suo successo è molto molto precoce. Lui otterrà la fama ancora in età giovanile. Lui frequenta il seminario di Tubinga, che era molto importante, dove conosce personaggi importantissimi come Hölderlin, di cui abbiamo parlato, no? E in una delle scorse lezioni, e anche Hegel. Hegel si farà influenzare dalla filosofia di Schelling, anche se a un certo punto Hegel inizierà a criticare fortemente Schelling. Poi Schelling, si sposta in altre università, a Dresda, a Lipsia. Poi attenzione, nel 1798 lui arriva a Jena, d'accordo? Lui arriva a Jena e all'Università di Jena lui fa l'assistente di Fichte. Mi ricordate, Fichte è a Jena. Schelling infatti in quel momento non ha ancora sviluppato una sua filosofia particolarmente originale. Il primo periodo infatti della sua speculazione viene chiamato inizi fichtiani, cioè lui ha una certa teoria che vedremo si rifà molto a quella di Fichte, anche se la approfondisce un po' da un punto di vista metafisico, da un punto di vista mistico. Che cosa succede? Schelling ben presto, quando è ancora giovanissimo, diciamo così, dal 97 al 99, vedete, quando appunto si trova a Jena come assistente di Fichte, Schelling sviluppa la sua prima filosofia originale, ovvero la filosofia della natura. D'accordo? Filosofia della natura. Perché inizio a distinguere varie fasi della filosofia di Schelling? Perché Schelling, esattamente come Fichte, cambierà continuamente idea nella sua vita, a volte in maniera radicale, a volte in maniera sorprendente, in maniera sconvolgente. Quindi abbiamo la prima fase, la sua filosofia, è una filosofia simile a quella di Fichte, poi abbiamo la filosofia della natura del periodo 97-99, vedremo. Ricordate che nel 1799 Fichte viene cacciato dall'Università di Jena per via dello scandalo sull'ateismo, ve lo ricordate? 1799. E Schelling prende il posto di Fichte, la cui fama, come abbiamo già detto in precedenza, viene oscurata da quella dell'allievo, da quella di Schelling. Un astro tramonta, un astro sorge, commentò Goethe quando Schelling prese il posto di Fichte come professore all'Università di Jena. Fichte pian piano viene dimenticato, ricordate, tornerà in auge più tardi, se avete seguito le mie lezioni su Fichte. Schelling, dopo aver preso il posto di Fichte all'Università di Jena, proprio nell'anno 1800 pubblica un'opera che avrà un successo straordinario, il sistema dell'idealismo trascendentale. Sistema dell'idealismo trascendentale.
Questa è la terza fase, la terza svolta del suo pensiero. Il sistema dell'idealismo trascendentale viene chiamato anche, attenzione, ideal realismo, ma anche idealismo estetico, vedremo poi perché. D'accordo? Quindi in realtà, di fatto, Schelling è già molto famoso quando ha 24 anni, d'accordo? Ha pubblicato tutte. Vi ho detto che è nato nel 1775, oppure questa informazione mi è sfuggita. Quindi nel 1799 prende il posto di Fichte a Jena, nel 1800 pubblica il suo capolavoro abbastanza breve, ma che ebbe un impatto fortissimo sul mondo dei romantici tedeschi. Fu un'opera di grande successo, Sistema dell'idealismo trascendentale. Nel 1800 lui, fortemente in auge, oscura la fama del maestro Fichte, ha soltanto 25 anni, d'accordo? Cosa succede? Comunque Schelling resterà a Jena pochi anni, poi si trasferirà in altre università, in altre accademie, istituti di cultura. Le sue opere più importanti, più significative sono queste, cioè le sue opere giovanili. Tuttavia lui vivrà ancora molto a lungo. Nel 1841 otterrà una prestigiosa cattedra all'Università di Berlino, sarà chiamato lì direttamente dal sovrano di Prussia Federico Guglielmo IV. Tuttavia i suoi corsi all'Università di Berlino non hanno molto successo. Come lui aveva oscurato la fama di Fichte, anche Schelling ben presto viene oscurato dal successo di Hegel, il terzo, no, idealista di questa triade, Fichte, Schelling, Hegel. Hegel ormai aveva, proprio a Berlino, e anche Hegel si trovava a Berlino, aveva ormai imposto una sorta di egemonia culturale. Schelling era stato ormai dimenticato. A un certo punto, dopo 6 anni, nel 1947, termina i suoi corsi a Berlino, morirà, pensate, nel 1854 in Svizzera, quasi completamente dimenticato. Queste sono le prime tre fasi della sua filosofia. Ce ne saranno altre tre, sia pure di minore importanza, che vedremo dopo. La quarta fase è la filosofia dell'identità, che ha una certa importanza perché per un breve periodo fu presa per buona da Hegel. Poi Hegel però abbandonò quest'idea di filosofia dell'identità di Schelling e criticò duramente Schelling. Le ultime due fasi sono piuttosto discutibili. La quinta fase è la fase teosofica o fase gnostica o gnostica. La sesta fase è la fase della filosofia positiva, ovvero filosofia della mitologia, ovvero filosofia della religione. Io vi dirò brevemente qualcosa anche sulle ultime fasi del pensiero. Tuttavia, ecco, la difficoltà di Schelling, l'interpretazione di Schelling è simile a quella di Fichte. Entrambi cambiano idea continuamente, continuamente. Che cosa succede? All'inizio abbiamo visto le prime opere di Fichte non sono particolarmente originali, lui riscrive la filosofia, scusate, le prime opere di Schelling non sono particolarmente originali, lui riscrive la filosofia di Fichte, però approfondendola da un punto di vista fortemente metafisico. Lui è d'accordo con Fichte che l'intelligenza creatrice, un'intelligenza inconscia creatrice, abbia sede nell'io. Però a differenza di Fichte, attenzione, Schelling interpreta l'io puro, come qualcosa di assoluto, lo identifica con l'assoluto,
lo identifica con un uno tutto immutabile. Quindi la sua versione, attenzione, della filosofia di Fichte, la filosofia di Schelling del primo periodo, è una filosofia di Fichte però approfondita nel senso proprio religioso, d'accordo? Inizialmente Fichte non diceva che l'io puro era l'assoluto, d'accordo? E invece Schelling lo fa. Schelling dice che all'interno dell'io puro, dell'assoluto, emergono come momenti successivi il pensiero, la persona e la coscienza, momenti successivi e dedotti da questo assoluto. Forse qualcuno si ricorderà che Fichte dice una cosa del genere, ricordate, comincia a identificare l'io con l'assoluto nella seconda fase del suo pensiero, ricordate, nel Fichte più tardo. È vero, per ora scopriamo che Schelling l'aveva fatto prima di lui e io vi posso dire che Fichte sarà portato negli anni successivi, sarà spinto negli anni successivi a dare un approfondimento metafisico e teologico della sua filosofia proprio perché l'aveva già fatto il suo allievo Schelling, cioè Schelling influenzò Fichte nel successivo sviluppo della sua filosofia. Ricordate il Fichte del secondo periodo. Va bene, d'altra parte la prima fase del pensiero di Schelling, cioè gli inizi fichtiani, non è particolarmente importante. Molto importante invece è la sua seconda fase, cioè la filosofia della natura. La filosofia della natura. Famosa filosofia della natura di Schelling, diciamo così, il panteismo di Schelling. Schelling quindi cambia idea a 360 gradi rispetto alle sue prime opere fichtiane. Fichte e lo stesso Schelling avevano detto che ehm, la natura, no, era qualcosa di morto. La natura è un non io, d'accordo? Il non io è la natura, qualcosa di morto, mentre invece lo spirito, l'attività inconscia creatrice dello spirito, dove sta, secondo Fichte e secondo il primo Schelling che segue Fichte, lo spirito sta nell'io, ok? Quindi succede che l'io, ricordate, con un'attività creatrice inconscia, spirituale, crea il non io, ovvero la natura. Questa attività inconscia spirituale si trova nell'io, ok? Invece Schelling, nel periodo della filosofia della natura, cambia proprio idea, pensa e continua a essere d'accordo con Fichte solo su questo, che esiste un'attività produttiva, quella che Fichte chiama un'immaginazione produttiva, un'attività produttiva e inconscia che crea tutta la realtà. Però invece di essere nell'io, attenzione, lo Schelling della filosofia della natura fa risiedere questa attività produttiva nella natura. La natura quindi non è più non io, non è più zavorra, non è più massa inerte. La natura diventa spirito. Quindi questa attività produttrice inconscia spirituale ha sede nella natura e l'io è una delle cose create dalla natura e in particolare l'ultima delle cose create dalla natura. Vedete, quindi si inverte proprio la direzione. L'attività spirituale creatrice non è più nell'io che crea la natura, al contrario è all'interno della natura che crea l'io, quindi l'io diventa non una cosa primaria ma una cosa secondaria rispetto alla natura che è originaria. La cosa quindi è abbastanza semplice. C'è questa attività pura, spirituale, creatrice che crea in maniera inconscia, ma a differenza di quello che diceva Fichte e lo stesso Schelling del primo periodo che seguiva Fichte, questa attività pura va trasferita dall'io alla natura. La natura non è più inerte e freddo non io, bensì la natura è spirito, la natura è creazione. Quindi si tratta di una sorta di
panteismo, no? Di una sorta di divinizzazione della natura. Ricordate che il poeta Hölderlin, proprio ispirandosi a questa filosofia di Schelling, fece sua questa interpretazione. Schelling parla della filosofia della natura in tre opere pubblicate dal 97 al 99. Si tratta di Idee per una filosofia della natura, poi Sull'anima del mondo e poi Primo abbozzo di un sistema della filosofia della natura. La filosofia della natura di Schelling, quindi la natura è un prodotto di un'intelligenza inconscia che si trova al suo interno, quindi produce se stessa, si autopone, un po' come l'io fictiano, e invece Schelling pensa che sia la natura originaria. Quindi all'interno della natura opera un'intelligenza inconscia creatrice. Attenzione, questa intelligenza inconscia nella natura si sviluppa a tappe, questo è importante, a tappe. La natura crea se stessa in maniera finalistica, teleologica. Quindi non solo la natura opera in base a un fine, ma la natura crea se stessa, crea man mano i vari gradi di se stessa, le varie oggettivazioni di se stessa, in maniera finalistica, d'accordo? In base al raggiungimento di un fine. Quindi la natura si sviluppa teleologicamente, finalisticamente, in gradi successivi. Questa forza produttiva, spirituale inconscia che si trova nella natura opera finalisticamente. Questo operare è privo di coscienza. Questo operare della natura è uno spirito inconscio. Questo operare privo di coscienza della natura si trasferisce nella realtà, ma non risiede nell'io, come diceva Fichte, lo ripeto per l'ennesima volta, è fuori dall'io, è all'interno della natura. Nella natura c'è una forza che si espande in maniera inconscia, una forza che si espande in maniera inconscia che Schelling chiama anche principio spirituale, principio ideale. Cosa succede? Questa forza insita della natura si espande, vorrebbe espandersi all'infinito, ma non ci riesce perché trova un limite. Trova un limite, d'accordo? Quindi c'è una forza espansiva creatrice e una forza limitante che la blocca. Quindi questa forza espansiva creatrice, ideale, spirituale della natura non può creare in maniera continua e non può creare all'infinito, anche se questa sarebbe la sua tendenza. Ogni tanto si blocca, capite? Si blocca quando trova un limite che è all'interno di questa forza stessa, una forza che si espande e ha diverse tappe, tre tappe, un limite che si contrappone a questa forza naturale. Che succede? Ogni volta che c'è lo scontro o l'incontro, cioè ad ogni fase, sono tre le fasi in cui c'è l'incontro tra queste due forze, quella espansiva e quella limitante, avviene la produzione di un grado della natura. Per esempio, la prima volta la natura si espande, questa intelligenza inconscia, questo principio spirituale si espande, trova per la prima volta un limite, si blocca e viene creata la materia. Quindi il primo dei tre gradi della natura è il grado inferiore, perché appunto c'è una gerarchia. La materia viene creata per prima, quindi diciamo che è il momento più vile, il momento comunque più vile, basilare della natura, d'accordo? È la materia. Poi che cosa succede? L'attività espansiva della natura riesce a superare il limite, capite? E inizia a creare, espandersi di nuovo.
per la seconda volta e per la seconda volta trova ancora un limite e quindi crea un altro livello, un altro piano della natura che però è gerarchicamente superiore al primo, cioè superiore alla materia. Capite come funziona? Ogni volta, ad ogni fase in cui c'è l'incontro, scontro tra queste due forze, c'è la produzione di un grado che man mano che si va avanti è superiore, è più ricco ed è gerarchicamente superiore del grado precedente, d'accordo? Ogni livello è via via sempre elevato in base ad un fine, in base ad una gerarchia. Ogni livello prodotto rispetto al precedente livello è più ricco gerarchicamente, più elevato. Il secondo livello è il meccanicismo universale. D'accordo? Cosa intende Schelling per meccanismo universale? Qualcosa che appunto è un miglioramento, è una maggiore ricchezza rispetto al primo stadio, a quello della materia. Infatti nel meccanismo universale la materia si muove e si trasforma in base a delle forze. Lui per meccanismo universale, Schelling intende il magnetismo, l'elettricità e il chimismo, d'accordo? Fa riferimento alle scienze del suo tempo, anche in maniera precisa, perché Schelling aveva letto anche queste scienze, aveva anche una preparazione scientifica. Quindi meccanicismo universale, lo so che può sembrare un'espressione un po' strana, significa il magnetismo, l'elettricità, le forze chimiche che smuovono la materia, che sono all'interno di esse. Avete forse già capito, la forza creatrice produttiva della natura supera anche questo limite e inizia a espandersi e a creare per la terza volta. Perché l'intelligenza inconscia si manifesta in piani e a livelli sempre più alti. Questa terza volta crea il piano più ricco, il piano più elevato della natura, che è quando trova il limite si ferma anche questa volta per sempre, il livello organico, ok? Il livello organico, cioè la vita, è superiore rispetto alle forze chimiche, magnetiche, elettriche, che a sua volta sono superiori rispetto alla materia brutta. Quindi, come vedete, questa forza espansiva spirituale insita nella natura non si espande eternamente in maniera infinita, trova un limite, poi lo supera, si espande una seconda volta, poi supera anche questo secondo limite, si espande anche una terza volta, e ogni volta crea un livello, ma questo terzo livello è il livello definitivo, dopodiché l'intelligenza creatrice della natura non si manifesta più. Ovviamente il livello organico, dice eh, Schelling, si basa principalmente su tre caratteristiche che lui appunto prende dalle opere scientifiche del suo tempo, ovvero la sensibilità, l'irritabilità e la riproduzione, dal meno importante al più importante, comunque dal meno ricco al più ricco, la sensibilità, l'irritabilità e la produzione. Naturalmente nel livello organico vi sono dei sottolivelli. Livello organico, il punto più basso, ci sono anche qui tre livelli all'interno del livello organico. Il livello più basso è quello vegetale, il livello leggermente più alto, intermedio, è quello animale, il livello ovviamente supremo, massimo, è quello della vita umana, d'accordo, dell'uomo. Solo nell'uomo e non in tutti gli altri enti creati dalla natura vi è coscienza, vi è consapevolezza. Attenzione, questo non significa che gli altri enti della natura non abbiano anch'essi una spiritualità, d'accordo? Un pensiero, uno spirito. Però quello spirito, dice Schelling, è dormiente, è assopito. Soltanto nell'essere umano lo spirito diventa consapevole.
Solo l'essere umano capisce di essere spirito e di essere stato originato da un'attività spirituale. Tutti gli altri enti della natura non sono consapevoli di ciò. Solo l'essere umano quindi ha coscienza e consapevolezza di ciò che è e può ragionare appunto su cos'è la natura e come si comporta. Tuttavia, attenzione, quello di Schelling è un panteismo ispirato anche a Spinoza, a lui piaceva molto Spinoza, ricordate la ripresa della filosofia di Spinoza in ambito romantico. Quindi, qual è la conseguenza di tutto questo? Se è vero che l'essere umano è il punto più alto della natura, la creazione più complessa e più nobile della natura, la creazione definitiva da parte della natura, perché dopo l'essere umano non viene creato nessun piano, nessun livello più alto, più ricco. È anche vero che ciò che noi chiamiamo inorganico rispetto all'organico, ciò che noi chiamiamo non spirituale rispetto allo spirituale che è soltanto l'uomo, sono in realtà, capite, differenti fasi, differenti anelli di una stessa catena. Lo spirito c'è sempre, anche nella materia inorganica, ok? Cioè, tra materia, forze che la animano e vita e poi la vita cosciente, consapevole che è solo quella dell'uomo, vi è solo, attenzione, una differenza di grado. Non vi è, c'è una differenza che riguarda il livello di espressione dello spirito, della forza spirituale della natura. Non vi è una cesura ontologica, non vi è una differenza qualitativa, ma solo una differenza quantitativa, d'accordo? Tra la materia, le forze che la animano e la vita e l'uomo, la differenza è solo nella quantità di spirito che si incarna in ciascuno di questi livelli, d'accordo? Quindi di fatto tutte le creazioni della natura possiedono uno spirito. La materia, anche la materia, la prima e più bassa creazione della natura, è vita che dorme. La vita, il pensiero, lo spirito sono presenti anche nei livelli precedenti all'uomo, semplicemente non si manifestano, d'accordo? Appaiono non vivi, sembrano non vivi, però non lo sono. Sono vita che dorme, sono, dice Schelling, uno spirito irrigidito. Soltanto nell'uomo lo spirito diventa autocosciente, però anche nelle creazioni precedenti c'è lo spirito, soltanto che è assopito, è dormiente, è uno spirito irrigidito, d'accordo? Lo spirito esiste in tutti gli altri gradi precedenti della natura, solo che nell'uomo, solo nell'uomo, raggiunge la coscienza. Questo fa vedere, secondo Schelling, esattamente come diceva Kant, che l'uomo è il fine ultimo della natura. Abbiamo visto che la natura opera teleologicamente, finalisticamente. Ma qual è il fine ultimo della natura? L'ultimo e più perfetto grado che la natura crea, cioè l'essere umano. Schelling è influenzato anche da Platone. Questa intelligenza inconscia che produce la natura e che in realtà si trova, anche se non si manifesta, in qualunque ente, in qualunque piano della natura, per lui viene identificata con l'anima del mondo. D'accordo? L'anima del mondo che lui prende da Platone. Tuttavia, quest'anima del mondo si ridesta, mentre nel resto degli enti è addormentata, si ridesta, si risveglia soltanto nell'essere umano. Molte cose sono state dette sulla filosofia della natura di Schelling. Come vedete, per lui la natura è un prodotto progressivo. Molti hanno considerato la filosofia della natura di Schelling come una teoria evoluzionistica, d'accordo, della natura, soltanto che a differenza dell'evoluzionismo darwiniano, delle forme scientifiche di evoluzionismo, questo evoluzionismo invece
non è un evoluzionismo di tipo materialistico, ma è generato da un'intelligenza inconscia, da una forza spirituale. E inoltre, a differenza dell'evoluzionismo darwiniano, naturalmente questo evoluzionismo, questo evoluzionismo eh, non avviene per caso, ma avviene perché vi è appunto un'intelligenza, uno spirito intrinseco della natura che opera in vista di un fine, che opera in vista di uno scopo. Abbiamo visto poi che la terza fase del pensiero di, di Schelling è la fase dell'idealismo trascendentale o anche ideal realismo oppure anche idealismo estetico, d'accordo? L'idealismo estetico. Il sistema dell'idealismo trascendentale, l'opera del 1800. Cosa fa in qualche modo Schelling? Vuole mettere insieme ciò che ha detto nella prima fase del suo pensiero, no? Le prime opere ispirate da Fichte, cosa aveva detto Schelling come Fichte? Che c'è un'attività nell'io che genera il non io, ovvero la natura. Poi nella seconda fase che cosa aveva detto? No? Nella filosofia della natura. Aveva detto il contrario, cioè che la natura non è più inerte non io, ma è la natura che è una forza che genera l'io, no? È così, quindi ci sono due movimenti. Allora, lui dice che queste due possibili direzioni della filosofia, quindi questa volta le valuta entrambe, non solo una come negli scritti iniziali fichtiani, non solo l'altra come nella filosofia della natura, dice che possono esistere entrambi questi movimenti, dall'io alla natura e dalla natura all'io, d'accordo? Ci sono due possibili direzioni della filosofia. C'è una filosofia della natura che più precisamente va dall'oggetto natura al soggetto, cioè l'io. Poi c'è anche una filosofia dello spirito, attenzione, questa filosofia dello spirito abbiamo visto il verso opposto, cioè va dal soggetto all'oggetto, d'accordo? All'oggetto. Allora, questi due meccanismi dell'io, queste due possibili direzioni della filosofia, no? Natura e spirito, sembrerebbero contrapposti, sembrerebbero in contraddizione, e invece Fichte dice che possono trovare un'unità, un momento di sintesi. Lui chiama, attenzione, questa filosofia dello spirito, la chiama anche filosofia trascendentale. Per questo il nome di idealismo trascendentale. Cosa succede quindi? Possiamo dire meglio che cosa sono natura e spirito. Schelling si esprime anche in questo altro modo. C'è un'attività reale in quanto produce, attività reale, attenzione, questa attività reale che è reale perché produce all'infinito, è l'attività dell'io che produce all'infinito, d'accordo? Però l'io fa anche qualche altra cosa, non produce soltanto la realtà, non è solo ideale, l'io è anche un'attività ideale. Ricordate per esempio Fichte, l'io, l'io conosce
l'io anche un'attività morale, d'accordo? Un'attività ideale, quindi c'è un duplice meccanismo dell'io. La forza creatrice inconscia nell'io può sia produrre un'attività reale, produce la natura, produce gli oggetti, e questa è una produzione all'infinito, sia produce un'attività ideale, cioè un'attività che prende coscienza scontrandosi con un limite, e questa è l'attività ideale. Queste due attività, secondo lo Schelling dell'ideale realismo, perché si chiama ideale realismo anche l'idealismo trascendentale? Perché l'ideale e il reale possono essere messi insieme, cioè possono essere viste con questa attività reale e attività ideale non come due attività che sono si scontrano e si escludono a vicenda, ma come due attività che si presuppongono a vicenda, d'accordo? Appunto, l'ideal realismo. C'è la filosofia teoretica ideale che spiega l'idealità del limite. C'è invece la filosofia pratica che spiega la realtà del limite. Ok? Scegli vuole mettere insieme pensiero e natura, d'accordo? Quindi la filosofia teoretica e la filosofia pratica hanno una sintesi, d'accordo, in una filosofia trascendentale. La filosofia trascendentale, appunto ideal realismo, mette insieme l'ideale della filosofia teoretica e il reale della filosofia pratica. Quindi la filosofia trascendentale, vedete il contatto, il punto di unione di attività teoretica e di attività pratica. La filosofia trascendentale è sintesi di queste due cose. L'ideale e il reale vengono considerate connesse, vengono considerati connessi. C'è un'apparente contraddizione tra il mondo sensibile e il mondo della natura è il mondo dello spirito, il mondo ideale, il mondo del pensiero, ma questa contraddizione è apparente perché c'è un principio, c'è un'identità insita all'interno di entrambe le cose, del principio che genera entrambe le cose. E questo principio primordiale, l'ideale realismo, non fa altro che mettere insieme attività conscia e inconscia. L'attività presente nello spirito, che è conscia, e l'attività presente nella natura, l'attività reale e produttiva, che invece è inconscia. E arriviamo al colpo finale, al colpo di teatro. Che cos'è quest'unità primordiale che anche proprio cronologicamente, all'inizio dei tempi, era alla base, alla scaturigine della filosofia teoretica e della filosofia pratica, dell'inconscio e del conscio, dell'infinito e eh, del finito, dei prodotti dello spirito e dei prodotti della natura, qualcosa che è presente sia nello spirito sia nella natura. Quindi questo principio originario, ancestrale, poi si è differenziato nei prodotti dello spirito e nei prodotti della natura, però originariamente era uno solo, e a questa origine, attenzione, dice Schelling, dobbiamo tornare o comunque dobbiamo guardare. Questa attività primordiale è l'attività estetica, attenzione, molto importante. Per questo l'idealismo di Schelling viene anche detto
idealismo estetico, d'accordo? All'origine di tutto vi era una attività estetica che ha generato sia i prodotti dello spirito sia i prodotti della natura, sia la filosofia sia le scienze. Quindi Schelling dà un'importanza fondamentale alla creazione artistica, all'opera d'arte. L'opera d'arte, la creazione artistica, è l'unica cosa che ha al suo interno sia finito e infinito, sia natura e pensiero, sia conscio e inconscio. Cioè nella creazione artistica si fondono queste due attività, abbiamo visto, apparentemente contrapposte. Il finito e l'infinito, la natura e lo spirito, l'inconscio e il conscio. C'è qualcosa di originario. Lui pensa che proprio all'origine dei tempi fosse così, cioè tutto ciò che noi oggi chiamiamo scienze e filosofia, tutto ciò che oggi consideriamo, secondo Schelling, ingiustamente delle attività separate, nella storia sono diventate delle attività separate, però alle origini dell'umanità. Queste attività separate, l'attività dello spirito, l'attività della natura, le varie scienze, la filosofia, la poesia, eccetera, erano un'unica attività, cioè scaturiscono da un'unica attività originaria, che è la creazione artistica. Non la filosofia, infatti, che è derivata dalla creazione artistica, ma soltanto l'arte, la creazione artistica può acquisire validità universale, cioè obiettività assoluta, oggettività assoluta. Quindi vedete, proprio storicamente, cronologicamente, sia la filosofia sia le scienze derivano da un alveo comune. Sono tanti rivoli, tanti fiumi che derivano da un oceano comune primordiale, ancestrale, che era la poesia, che era la mitologia, che era l'arte. Lui parla proprio di una urpoiesis, di una creazione originaria, urpoiesis, di una poesia originaria che poi si è persa nella sua integrità perché si è divisa nelle scienze settoriali, nella filosofia e in tutte le altre branche del pensiero. Per questo ovviamente ruolo eccezionalmente importante riservato all'arte, come detto, l'ideale realismo, l'idealismo trascendentale di Schelling viene anche chiamato idealismo estetico. Schelling addirittura si lancia, si abbandona in qualche modo ad una profezia. Non sappiamo quanto lui effettivamente ci credesse, ma comunque si abbandona ad una profezia sostenendo che in futuro una nuova stirpe, non sappiamo, magari quelli che hanno strumentalizzato queste cose pensano al popolo tedesco, allo spirito tedesco, in futuro potrà esserci una nuova stirpe che a differenza nostra riuscirà a ricondurre, capite, tutte le scienze settoriali all'interno di una poesia, all'interno di una mitologia che non sarà più opera di singoli poeti, che non deve essere opera di singoli poeti, ma opera di un'intera stirpe. Quindi in qualche modo, questo magari fosse solo un sogno, Schelling crede che noi viviamo in un'epoca di decadenza perché ci siamo allontanati dalla poesia originaria, dalla mitologia, dall'attività artistica originaria che a differenza di oggi comprendeva al suo interno tutte le attività particolari, tutte le scienze, tutti gli ambiti del sapere, della produzione, della filosofia, eccetera. E in futuro magari ci sarà un popolo, una stirpe nuova, migliore di noi,
che in qualche modo vivifica nuovamente l'umanità e la natura, riuscendo a ritornare, riuscendo a rigenerare questa fonte della poesia originaria, d'accordo? Quindi io concludo l'idealismo estetico di Schelling andando a prendere un testo, farò una breve lettura di Schelling, vedendo come Schelling si lancia, no, in questa profezia, in futuro una nuova stirpe riattiverà una poesia, una mitologia simile a quella da dove siamo venuti, riconducendo tutti i rivoli delle attività che ora ci appaiono separate all'interno di un oceano originario. Scrive dunque Schelling: ora, se l'arte sola è quella a cui riesca di rendere obiettivo con valore universale quanto il filosofo non può rappresentare che soggettivamente, è da aspettarsi, per tirare ancora questa conclusione, che la filosofia, come è stata prodotta e nutrita dalla poesia nell'infanzia del sapere, e con essa tutte quelle scienze che per mezzo suo vengono recate alla perfezione, una volta giunte alla loro pienezza, come altrettanti fiumi, ritorneranno a quell'universale oceano della poesia da cui erano uscite. Chi realizzerà questo in futuro, si chiede Schelling? Quale poi sarà l'intermediario del ritorno della scienza alla poesia? Non è difficile dirlo in modo generale, essendo un tal intermediario esistito nella mitologia, prima che questa separazione, la quale sembra adesso inconciliabile, fosse avvenuta. Ma come possa nascere una nuova mitologia, che non sia creazione del poeta singolo, bensì di una nuova stirpe, che quasi rappresenti un solo poeta, è un problema la cui soluzione si deve attendere solo dai futuri destini del mondo e dal corso ulteriore della storia. Quindi vedete, più che una profezia, è una sorta di sogno, una sorta di auspicio, che prima o poi emerga una stirpe rigenerata, una stirpe forte, una stirpe nuova, che sia in grado di ricondurre alla poesia, alla mitologia originaria, tutte le scienze e tutte le branche del sapere che originariamente, in maniera primitiva, sono appunto scaturite dalla creazione artistica, dalla poesia, dall'opera d'arte. Bene, in questa lezione vi ho parlato delle prime 3 fasi del pensiero di Schelling, i primi scritti fichtiani, poi la filosofia della natura e poi l'idealismo trascendentale, detto anche ideal realismo oppure idealismo estetico. La prossima volta vi parlerò, sia pure sinteticamente, della quarta, della quinta e della sesta fase del pensiero di Schelling, che sconvolge anche i suoi interpreti più accaniti per questo suo cambiare continuamente idea, ovvero la quarta fase, la quinta fase e la sesta fase. Li vedremo nella prossima lezione. Le vedremo nella prossima lezione.